Andiamo? Obbligo verità? Obbligo. Dai un bacio a... A Furio. No. No, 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 la lingua no. Verità? Sei innamorato, però. Perino, non mi metti i like. Dai, Bea, no? Puoi scriverle, cazzo? No, no, so che cazzo. Va bene, va bene. Ma te ti sei mai innamorato? Io? 400 volte, o per 5 minuti, eh? Ma ti vuoi venire a fungirlo con me? Sei sposata? Per fortuna no, non più. E le dice, senti, tu sei troppo viziata. Sei una gran viziata, Guenda. Vaffanculo. Bro, sono uscito dalla prensa, mi fa. Questa qua è l'occasione più grande della tua vita, che se ti prendono hai svoltato tutto il viaggio, come lo dici. Estate, sole, riccione, amici. Mi sento già a casa. Mi regalate i momenti più belli della mia vita. Chi sei innamorato? Ehm... Io sono innamorato... dell'estate. Ehm... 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 Ehm...